Con il coronavirus se ne sta andando la generazione migliore, quella che ha visto il Veneto diventare la locomotiva d'Italia, quella che ha traghettato un mondo nel futuro. Nella giornata dedicata alla memoria delle vittime del Covid, il governatore Luca Zaia ricorda la generazione falciata dall'epidemia. Se ne sono andati quelli che hanno fatto grande questo Veneto, se ne sono andati coloro che hanno conosciuto l'emigrazione, se ne sono andati coloro che si sono spaccati la schiena a lavorare per far grande questo popolo, se ne sono andati coloro che hanno conosciuto la fame in molti casi, che hanno visto le guerre. Insomma, se n'è andata una parte di Veneto con questo coronavirus e soprattutto se ne sono andate delle storie di questa comunità. Il bilancio di questa epidemia è in continua evoluzione e purtroppo il Veneto dovrà inserirvi ancora tanti lutti. È purtroppo un bilancio che non possiamo ancora ricordare come un bilancio del passato, è un bilancio ancora purtroppo in vita ed è un bilancio che ancora non ci permette di dire la parola fine. Oltre al ricordo, alla memoria, c'è qualcosa che tutti noi possiamo fare, anzi, che dobbiamo fare. Un impegno quotidiano per fare in modo che se ne esca velocemente e ognuno di noi lo può ricordare anche semplicemente rispettando le regole, perché il rispetto delle regole ci limita l'infezione.